mattina. Appena alzate, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 alla mattina. Appena alzate, laggiù in risaia ci tocca. Capo in piedi, col suo bastone, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 il capo in piedi, col suo bastone. Mamma mia, oh che tormento, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 mamma mia, oh che tormento, io ti invo. Verrà il giorno che tutte quante, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ma verrà il giorno che tutte quante. Gianna, figlia mia adorata, è la prima ed ultima lettera che ti scrivo. E scrivo a te per prima, in queste ultime ore, perché so che seguito a vivere in te. Sarò fucilato all'alba per un ideale, per una fede che tu, mia figlia, un giorno capirai appieno. Non piangere mai per la mia mancanza, come non ho mai pianto io. Il tuo babbo non morrà mai. Egli ti guarderà, ti proteggerà ugualmente. Ti vorrà sempre tutto l'infinito bene che ti vuole ora e che ti è sempre voluto fin da quando ti senti vivere nelle viscere di tua madre. So di non morire, anche perché la tua mamma sarà anche per te il tuo babbo. Quel tuo babbo al quale vuoi tanto bene, quel tuo babbo che vuoi tutto tuo, solo per te e del quale sei tanto gelosa. Riversa su tua madre tutto il bene che vuoi a lui. Ella ti vorrà anche tutto il mio bene, ti curerà anche per me. Ti coprirà dei miei baci e delle mie tenerezze. Sapessi quante cose vorrei dire, ma mentre scrivo il mio pensiero corre, galoppa nel tempo futuro che per te sarà, deve essere felice. Ma non importa che io ti dica tutto ora, te lo dirò sempre, di volta in volta, con la bocca di tua madre. Nel cui cuore entrerà la mia anima intera, quando lascerà il mio cuore. Tua madre resti sempre per te, al di là. Quando riceverai questa mia, non sarò più di questo mondo. Perdonami, avevo sognato un mondo di felicità. Così invece ti lascio sola con due bambini. Abbi per essi tutte le cure che so che tu ne hai, perché sei buona. Muoio col vostro nome sulle labbra, sperando in un'eternità migliore, che non ho trovato in questa vita. Tanti bacioni ai bambini, un ultimo abbraccio a te. Saluti a tutti, tuo Francesco. Topolino mio caro, è il tuo papà che ti scrive, il tuo papà che ti ha voluto tanto bene, anche se qualche volta è stato severo. Non mi vedrai più, Mary, ma non dimenticarmi. Ricordami spesso e con orgoglio. È la politica che mi uccide, ma tuo papà non è stato ladro, né assassino. Vogli bene alla mamma, te lo raccomando,
Studia e fatti onore. I miei compagni non ti abbandoneranno. Io ti benedico, Mary. Bacia la mia foto e prega per me. Ogni sera, prima del sonno, mandami un bacio. Il tuo papà non piange. Non piangere neanche tu. Ama la mamma e la tua casa. Conforta il dolore della mamma e baciala tanto per me. Ti abbraccio forte e ti bacio. Tuo papà. Cara mamma, non preoccuparti per me. È il destino crudele che ha voluto colpirmi in questo modo. Perdonami di tutti i peccati e dei dispiaceri che ho mancato verso di te. Io vado con coraggio alla morte. Baci a Italia, Concettina, Oreste, Gabriella e Carlo. Un forte abbraccio a te, Peppino. Caro papà, perdonami anche tu di tutto quello che ho mancato verso di te. Fa coraggio a mamma. Non pensare a me. Saluti e baci a tutti. Affetto, Peppino. Caro professore, la mattina del giorno 11.5.44 il destino ha segnato per me la mia fine. Io, come sai, sono sempre stato forte, come sono state forti le mie idee. Spero che il mio sacrificio valga per coloro i quali hanno lottato per le stesse idee e che un giorno possa avere il vanto e la gloria della mia famiglia, del mio paese e degli amici miei. Mamma adorata, sono 21 giorni che sono detenuto in carcere. Finalmente si sono decisi a fare il processo. Durò 8 ore. Durante l'istruttoria avevo in me una calma straordinaria. Al fine di tutto venne letta la condanna. Non vorrei dirtelo, ma vorresti a saperlo ugualmente per il fatto che verrà pubblicato sui giornali. Mamma adorata, purtroppo la sentenza è risultata in nostro sfavore. Siamo stati condannati alla fucilazione. Mamma adorata, non piangere per il mio triste destino. Forse era così segnato. Sii forte come fui io e come lo sono tuttora, e nulla varrebbe rimpiangere. Mamma adorata, sii fiera di tuo figlio, che diede la vita per un giusto ideale e per una santa causa, che si sta combattendo e che presto splenderà alla luce di una grande vittoria. Non posso rimpiangere la mia esistenza così fulmineamente troncata per il volere di gente che non è sazia dei loro nefandi delitti. Penso a te, mamma adorata. Penso al tuo straziante dolore, ma sii forte e coraggiosa avanti a tutto. Mamma adorata, ti chiedo perdono se a volte ti ho dati dispiaceri, ma la mia giovane età non poteva ancora ragionare. Cercavo in questa mia vita di fare tutto per un popolo e infine per te stessa, cosicché almeno potevi passare questi anni della tua vecchiaia in una pace serena dopo tutti i dispiaceri passati. Ma vedi com'è il destino. Non mi è stato possibile raggiungere ciò che desideravo. Chiedo perdono se non ho ascoltato i tuoi saggi consigli, ma la mia mente turbinava in un vortice di idee. Mamma, perdonami. Forse a quest'ora potrei essere al tuo fianco a renderti meno dolorosa la vita del tuo calvario. Mai, come in questo momento, il mio pensiero è a te vicino. Mamma adorata, queste sono le mie ultime parole. Sii forte, sii forte. Ricevi un forte abbraccio e tanti baci da chi sempre ti pensa e non cesserà di pensarti. Addio. Tuo figlio Alfonso. Sono stato scelto, prescelto per morire. Sacrifico la mia vita per l'ideale più puro, più nobile, la libertà umana. Chiudo gli occhi, penso, vedo mia madre piangente. Non piangere, mamma. Muoio, ma vivrò nel cuore di quelli che rimangono. Mamma cara, non piangere. La fierezza di aver donato un figlio per la libertà ti sostenga. E sii orgogliosa di tuo figlio. I vili che fuggirono sono ora in salvo, certamente. La mano della giustizia li raggiungerà. Col loro tradimento, noi saremo condannati a morte. Non ho paura della morte, sai, mamma. L'affronterò sereno. Guarderò negli occhi coloro che mi fucileranno. Gli occhi mi bruciano. Sono sbarrati nel buio.
Penso. Il mio cervello non ha un attimo di sosta. Rivedo tutto ciò che di più bello trascorsi, visse la mia vita. Rivedo la mia G. Sarà a T. Chissà cosa farà, dove sarà. E l'ha fatto della mia vita un sogno, una sofferenza, perché l'amo tanto, tanto. Ella non sa, non immagina ove e come sono ridotto. Ho la faccia rossa di sangue, la saliva è rossa. Sono sconvolto internamente. Vedo la morte che mi invita a seguirla. Visioni pazzesche. Papà, mamma, tu, G e tutti i miei cari. Quanto mi spiace lasciarvi, il non vedervi più. No, non voglio morire. Il cuore mi batte come se dovesse scoppiare. Mi vedo là, contro il muro. Poi cadere. Sono morto. Mi sembra di impazzire. A volte il cervello si calma. Perché sono qui? Perché domattina mi fucileranno? Per la libertà. Questa lettera, per chi a scriverla, è stata una donna di 28 anni. Molto giovane, quindi. Che fu arrestata nella notte fra il 14 e il 15 ottobre 1944, nella propria abitazione. Dunque scrive: Mimma cara, la tua mamma se ne va pensandoti e amandoti. Mia creatura adorata, sii buona, studi ed ubbidisci sempre gli zii che t'allevano. Amali come se fossi io. Io sono tranquilla. Tu devi dire a tutti i nostri cari parenti, nonna e gli altri, che mi perdonino il dolore che do a loro. Non devi piangere, né vergognarti per me. Quando sarai grande, capirai meglio. Ti chiedo una cosa sola. Studia. Io ti proteggerò dal cielo. Abbraccio con il pensiero te e tutti. Ricordando la tua infelice mamma. Seconda lettera, sempre scritta da Walter. Questa volta indirizzata alla sua fidanzata. Cara G mia, quando riceverai questa mia lettera io non sarò più vivo. Con la mia morte è stato troncato il mio sincero e grande proposito di farti felice. Credi a me, mia cara, ne avevo tutte le intenzioni. Io sentivo con tutto il cuore l'affetto, che d'altra parte non ho mai nascosto, che avevo per te. Tu eri per me la vita. Eri per me la ragione di vita. Tutto eri per me. La morte non mi ha mai fatto paura. L'ho accolta serenamente, fiducioso in Dio. M, prima di chiudere gli occhi su questa terra, essi hanno rivisto in un baleno tutto il periodo del nostro idilio. Le lacrime ne hanno offuscato la vista. Né ormai nulla avrei potuto vedere. Lo so. Cara mia piccola fidanzata, che ti ho dato un grande dolore. Ero cosciente del tuo amore. L'ho sempre letto nei tuoi begli occhi azzurri. L'ho letto nelle pagliuzze dorate delle tue pupille. Tu sei e sarai sempre mia. Non importa niente se io sono morto. Il mio amore non è cosa terrena. È immortale. Mia dolce G, sono le ultime mie parole. Le ultime volte che ti chiamo G e ne sento l'estrema dolcezza. Ti prego di dimenticarmi, perché non voglio, come non ho mai voluto, la tua tristezza. Cerca di dimenticarmi e cerca di scordare tutto il nostro amore. Esso è stato un sogno, un dolce sogno. Troppo bello per continuare ad essere realtà. Sì, era troppo bello. Credi? Io non rimpiango di morire. Nella mia brevissima permanenza tra i vivi sono stato felice con te. Ho toccato i vertici più alti delle possibilità e delle dolcezze umane. Rimpiango solo il nostro amore, che è stato così tragicamente troncato. Cerca di dimenticarmi. Il tuo me lo vuole. Io di lassù voglio vederti felice. Voglio vedere sempre i tuoi occhi sorridenti. Mia cara bambina, ti bacio sulla fronte.
piango, non per paura della morte, ma perché so di non vederti mai più. Tuo, solo tuo, come prima, ora, sempre. Walter.